Succede che un giorno prima dell'Assemblea Generale del 15 dicembre, un gruppo di giovani, non riuniti sotto nessuna veste ufficiale, si incontra col presidente Di Pietro, un giorno in cui quello che i giornali stanno definendo quello che resta di Italia dei Valori, ieri abbiamo scoperto che è rimasto il meglio di Italia dei Valori. Il meglio di Italia dei Valori. Un detto dice che non tutti i mali vengono per nuocere. Presidente, ha fatto benissimo ad avere 56 case solo in astratto, se dovevamo dopo scoprire che per un semplice fuoco di paglia tanti ex amici hanno trovato case più accoglienti, posti più disponibili. E allora succede che questi giovani parlino col Presidente di quelle che possano essere le scelte future, gli scenari futuribili, quelle più opportune. E il Presidente, non per un atto di cedimento, ci chiede: ragazzi, aiutatemi perché dobbiamo capire tutti insieme dove andare. Dopo eravamo riuniti dalle 3 alle 8, il Presidente ci ha salutati, eravamo in semicerchio, senza nessuna riunione frontale. Non eravamo contenti perché la soluzione non si era trovata tra di noi. Dopo in albergo, fino a luna di notte, abbiamo deciso che per la prima volta è morto un archetipo. I giovani si sono scocciati di essere trattati come giovani solo per l'età anagrafica. È il momento di parlare di Antonio, di Luigi, di Lara, di Chiara, di Marisa, non per quello che rappresentano a partire dalla data di nascita, ma per quello che vogliono dire e che pretendono di dire, Presidente. Noi non ce l'abbiamo una risposta, andare col PD, cambiare nome, lasciamo a voi che sicuramente la scelta l'avete fatta giusta. Noi però vogliamo parlare di sostanza, vogliamo parlare dei paletti imprescindibili, vogliamo parlare di quelle cose che non solo a febbraio ci guideranno, ma dopo febbraio, perché noi ci stiamo giocando una fetta di futuro troppo importante per fermarci alle prossime elezioni. E allora siamo chiari, non ci interessa se PD o non PD, ci interessa che non deve essere il PD che prosegua l'agenda Monti, un'agenda iniqua che ha distrutto l'università, che ha distrutto lo Stato sociale, che ha distrutto il welfare e chissà quant'altro vuole distruggere, se qui non c'è rimasto che piangerci addosso. Allora noi diciamo però una cosa chiara: se Leoluca Orlando diceva col PD vediamo di dialogare, è chiaro che con l'UDC siamo assolutamente incompatibili, non è scontato perché il PD, se prima vuole venire con la veste dell'abito buono e poi dopo dire già da subito che si alleerà con Casini, ebbene noi con Montezemolo e con Marchionne non ci stiamo. Presidente, per attuare questo proposito, noi a Vasto abbiamo ascoltato le parole del Presidente dell'ALDE. C'è bisogno veramente di riconsiderare tutto, non la nostra partecipazione nei liberali democratici, ma un qualcosa di diverso, una diversa idea di Europa. Signori, l'Europa che nel Partito Popolare Europeo voleva designare il nostro Presidente del Consiglio non è l'Europa che vogliamo. L'Europa che vogliamo è un'Europa che non può mettere al centro un meccanismo europeo di stabilità per il quale gli Stati non si aiutano ma si comprano. Noi vogliamo un'Italia che sia al centro di un nuovo progetto di Europa, gli Stati Uniti d'Europa, ma un'Europa dei popoli, non un'Europa della finanza. Rimettiamo la politica al centro. Non possiamo votare con l'ansia dello spread, perché non è il voto dei finanzieri, non siamo i camerieri delle banche. Noi quando andiamo nelle urne vogliamo difendere il diritto di chi è morto perché noi potessimo esercitarlo. E allora, Presidente, per il prossimo congresso, perché noi quello che abbiamo sentito ieri è che Italia dei Valori, come diceva Leoluca Orlando, comunque ci sarà. Noi lo vogliamo ancora il Gabbiano, ma un Gabbiano che per tornare a volare ha bisogno di regole certe, di congressi veri, non di congressi nei quali passano sempre i soliti nodi. Allora per questo noi ci faremo fin da ora portavoci di un documento che metterà al primo punto una democrazia interna vera. Io dico,
signori, è finito il tempo dei vassalli. Presidente, ora siamo veramente Italia dei Valori 2.0, perché ci è capitato di tutto. Oramai il bambino è nato e facciamolo crescere bene. E noi possiamo crescere bene perché siamo il meglio, signori. Non siamo i residui, siamo il meglio di Italia dei Valori. E allora quel documento parlerà di come si fa un congresso vero, libero e democratico dove emergano le intelligenze. E lasciatemelo dire, c'è tanto da fare, però noi giovani abbiamo un onere importante. Non vogliamo essere più i giovani che vengono accontentati perché si trovano nella situazione di svantaggio di avere poca visibilità. Noi abbiamo un onere importante di guardare fuori. Noi rappresentiamo nei giovani d'Italia dei Valori i giovani che sono fuori, perché sono quelli che oggi non riescono ad avere borse di studio, sono quelli che oggi devono fare 4 lavori per trovare diritti che altrove vengono messi non solo in Costituzione ma in pratica. E allora il discorso si potrebbe protrarre ancora a lungo se noi però non mettessimo la parola fine a quello che per me è lo scempio degli ultimi giorni, lo scempio di un voltagabanismo di alcuni di noi che si sono imbarcati in questa barca per il gusto di trovare un posto. E allora battiamo su chi è nato Italia dei Valori. Io non ho mai votato e non sono mai stato tesserato di un altro partito. Io sono Italia dei Valori e la certezza che se venissi eletto non cambierei casacca è quella che mi riconosco in questo signore qui, in questo signore che si chiama Antonio Di Pietro, che ieri quando ha detto signori stringiamoci attorno a questo simbolo non lo diceva per convenienza, lui ha avuto già tutto dalla vita, ma io ho chiesto progetto AIDA, Presidente. Noi non ci possiamo permettere di tirare a campare, dobbiamo tornare a volare. Il gabbiano ha le ali, usiamole. I giovani chiedono quindi questo, di essere trattati per quelli che sono, e state certi che qualcosa di buono accadrà, perché io li ho visti negli occhi, non c'era nessun arrivismo, non abbiamo nemmeno molti di noi l'elettorato passivo per arrivare in Parlamento, quello che ci importa è che ci diano il nostro futuro. E cosa dire più? Salviamo non il salvabile, salviamo quest'idea d'Italia che sia assolutamente diversa da quella che fino ad oggi abbiamo visto essere rappresentata in Parlamento. Non abbiamo paura, signori, non abbiamo paura di cacciare le mani dalle tasche, perché chi ce le ha pulite le vuole mettere al servizio del Paese è sicuramente dalla parte giusta e noi tutti qui, statene certi, siamo dalla parte della ragione. Grazie.